Eravamo rimasti lassù è la testimonianza di un abbaglio nel quale diciamo la verità, siamo cascati in tanti. Per l'ultima settimana elettorale è esploso solo, secondo il timer degli opposti estremismi, il ritrovamento degli arsenali gappisti. Proprio alla vigilia del voto e non prima, i servizi segreti e la polizia, invece di fare una retata, un tantum, hanno aspettato l'aprile elettorale per offrire ogni giorno una caramella alla pubblica opinione e al solerte giudice Guido Viola. Dottore, eccolo la 124, prego. Facciamo un salto in via Subiaco, gradisce un volo sulla Valtellina. A noi va bene che le forze dell'ordine ci proteggano dai sanguinari eversori, ma vorremmo chiedere alle illustri autorità fino a quando durerà. 7 anni dopo, nel suo libro intervista scritto per la Terza con Walter Tobagi, Bocca sarà schietto. Quando furono scoperti i covi milanesi di Feltrinelli ci trovammo di fronte a qualcosa che stava a fare il meccano di un elettrotecnico dilettante e un'armeria mista. Noi fummo convinti che era una messa in scena. Che fosse una messa in scena. Sta gente non sa l'italiano. Che fosse una messa in scena della polizia politica che intanto faceva di tutto per confermarci nella nostra idea, nei nostri sospetti. E ad una messa in scena pensano molti quando il 12 febbraio 1973 le BR che si sono trasferite a Torino per organizzarsi sequestrano un sindacalista della CISNAL, Bruno Labbate. Le BR lo interrogano, lo rapano a zero. Quindi lo rilasciano in pieno giorno legato ad un palo dinanzi alla porta, uno della Fiat Mirafiori. Sull'unità Adalberto Minucci fa lo schizzinoso. Quest'ultimo episodio del sindacalista fascista tranquillamente incatenato alla luce del sole nel bel mezzo di un corso solitamente affollato, a poca distanza dai sorveglianti Fiat e dal transito di migliaia di operai, denuncia nella stessa teatralità la scarsa verosimiglianza. E i redattori del manifesto, sotto il titolo Provocazione, dichiarano di essere troppo furbi per cascare nella trappola. I sindacalisti della CISNAL, non riuscendo a far niente con gli operai, si esercitano in provocazioni, ma anche in questo campo sono scadenti, tanto trasparenti e firmate sono le loro imprese. Questo è il caso di uno della CISNAL di Torino, Bruno Labbate di 30 anni, che si è fatto trovare incatenato ad un palo. Passano 10 mesi, è il 10 dicembre del 73. È rapito un dirigente Fiat, Ettore Amerio, capo del personale del gruppo auto. Il giorno dell'11 dicembre si chiede in un titolo: sono brigatisti rossi o giustizieri neri? Scrive Filippo Abbiati. Chi sono allora? Che cosa vogliono? Alla prima domanda gli stessi magistrati che si sono occupati di loro non hanno saputo rispondere con sicurezza. Nessuno è convinto che si tratti di brigate rosse autentiche. Il giorno dopo sul Corriere della Sera Alberto Sensini spiega che la domanda vera riguarda proprio queste fantomatiche BR che vorrebbero apparire di estrema sinistra, ma fanno sistematicamente cose che giovano solo all'estrema destra. A questa estrema destra pensa subito all'unità. Il 12 dicembre Diego Novelli, sia pure senza troppa convinzione, indica la pista fascista.
Il titolo dice: si delineano i torbi di retroscena sul rapimento del dirigente Fiat. Sul Paese Sera Giulio Goria enumera 3 ipotesi, ma è evidente che una sola lo convince. Il colpo è da ricollegare direttamente alla trama nera. Su questo fondamento tutto diventa chiaro e plausibile. Poi sentenzia: è assolutamente improprio nel caso torinese parlare di guerriglia urbana come taluno ha fatto. Anche Tempo Illustrato non ha dubbi. Si firmino brigate rosse piuttosto che nere e inneggino al concetto di popolo piuttosto che a quello di patria. Una cosa è certa: se proprio non sono fascisti, sicuramente lavorano per loro. E nessun dubbio ha intitolato il fondo di Tobia Rienti sull'Avanti del 14 dicembre. Il commento si conclude così: anche oggi chi sta dietro alle piste nere, proprio perché sempre più clamorosamente smascherato, ritenta il vecchio gioco di scaricare sui rossi le responsabilità di gravi azioni delittuose, ma ormai il gioco non riesce più. A lotta continua invece il rosso delle BR lo vedono, e al loro solito modo, a cazzottate nello stomaco, lo scrivono. Si perde meno tempo a sostenere la peregrina ipotesi che le Brigate Rosse siano un'articolazione della pista nera e che magari Amerio sia stato rapito da Amerio stesso. E ci si impegni di più a spiegare chi è Amerio, che cosa è lo spionaggio Fiat, che cosa siano i licenziamenti. Qual è il pulpito democratico dal quale predicano i sacerdoti dell'ordine padronale. Mai credere ai poliziotti. Dunque sono neri, o al solito sono avanzi di galera e delinquenza comune. Secondo Tempo Illustrato sarebbe questa la conclusione a cui giunge il nucleo investigativo dei Carabinieri di Milano. Scrive il settimanale del febbraio del 74. Le fantomatiche formazioni di Tupamaros nostrani altro non sono che una cozzaglia di delinquenti, ladri, rapinatori, assassini, lennoni, sfaticati e borsaioli, gente insomma che con la politica nulla avrebbe avuto da spartire se non fosse stata strumentalizzata politicamente alla sua attività. Il 12 febbraio l'Avanti titola Brigate Rosse, criminali comuni. Sommario, questi i risultati delle indagini dei carabinieri. L'ipotesi è poco convincente perché al fondo di tutto vi è la provocazione fascista. Il quotidiano del PSI la pensa così. Si tratterebbe di elementi neofascisti, i quali peraltro spesso sono un tutt'uno con la delinquenza comune, il cui obiettivo principale sarebbe proprio quello della provocazione, attraverso un susseguirsi di gesta clamorose e sconsiderate, la cui colpa si cercherebbe poi di far ricadere sui movimenti di sinistra. Giampaolo Pansa, carte false.